A presto! Piamose Roma! E piamose la Roma prima che lo faccia qualcun'altro. Questo corpo è riuscito perché l'avemmo fatto tutti insieme. E così deve continuare. Un'intesa tra pari livello, tutti i capi. E nessun serio. Chiama sapere libanese. Te... o ne bovete? Io. Ma che cazzo sta da fare? Una democrazia dei criminali? Prendemose Roma. Questa città non sapirà mai nessuno. Perché Roma non vuole i capi. Una nuova banda criminali. La più grossa mai vista Roma. La prima parte. La prima parte. Questa città non troppo. Questa città non troppo. Questa città non troppo. La prima parte. Questa città non troppo. Questa.